Lo smetti Lo smetti di guardare la figa Solo figa non sa fare un cast Ma non saprete mai di chi sto parlando Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo qui nel nuovo gioco droga dell'estate Quello che potrebbe diventare No, non è un gioco droga Ma potrebbe esserlo perché questo è Il gioco alcolico Più virale di TikTok Ma è quella roba degli anelli Che devi incastrare gli anelli Siamo due falliti Passiamo alla maggior parte dello strato a tempo libero Su TikTok ovviamente chi poteva Non comprarlo Un coglione Esatto Tra l'altro ti dovrà montare Chi non poteva non comprarlo Minchia ma è piccolissimo Che scam Tu non sai manco che s***o compri Minchia che è nico Ma fa cacare Ma che compri quello dei minion Mamma mia che grafica Sei un minchia Minchia che grafica Guarda qui Sì ma devi vedere che nell'immagine dietro È photoshopatissimo enorme Ma io l'ho comprato per enorme Cioè questa è una foto in sedicinoni Ma l'ho pagato comunque tipo 30 euro Bella cazzata Andiamo all'unboxing Mi vedo un po' vada Che sarà molto redotto Tipo vi pasqua Immagine veramente comunque non si può guardare È fatta con me Questo come si chiamava World art Dai però che rottore di cazzo Quando mi devo montare le cose divento un pazzo Anche poeta Allora Come è fatto il nostro coso Sicuramente Ma mi hai detto in cazzo tra l'altro Quindi non devi fare neanche una minchia Questo è per gli shot Quella è la croce Ci metti Gesù dentro Per favore E qua gli dobbiamo aziccare gli anellini E questa Allora intanto Che falle Mi dobbiamo aprire pure i nodini Questo va qua sicuramente Sì Entrambi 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 Mentre Jumpy Tech monta Vi spiego diciamo Le regole di questo Gioco alcolico Praticamente questa è la base Dove andranno posizionati due bicchierini da shot Che ovviamente col cap sono inclusi Perfetto Meno male che ce li ho Quindi metteremo due bicchierini da shot Qua e qua E lo scopo diciamo del gioco è Dondolare questi anellini Che staranno Dobbiamo diciamo far dondolare Questo anello di metallo Per farlo poi entrare Nel Nel gancio diciamo Corrispondente Ogni volta che l'anello Entrerà nel gancio Lo shot dell'avversario Andrà avanti O il contrario Allora se tu lo fai entrare il tuo shot va avanti Te lo faccio entrare e il mio va avanti Il primo che arriva alla posizione centrale Vince quindi l'altro dovrà bere Molto semplice Stai facendo veramente i nodini? Eh no compa non ce li faccio Che devo fare? Ma ma se è bravissimo Fallo tu Tra l'altro Tengo a precisare che L'ho pagato abbastanza questo coso Lo lasciamo così il Gorillapod Così alla stormy Per niente in base Allora vi facciamo vedere Sì dai No Ma non è così Come cazzo Lo devi fare oscillare Sì Tomasio Lo devi tirare Lo devi fare entrare dentro Voglio Sembra più facile Grazie alla minchia No perché l'avevi beccato a primo colpo Quindi mi sembrava tipo super easy Ah minchia non è per niente easy Io siccome nel video Io nel video l'avevo visto fare così Facciamo tipo così Così? No lo facciamo un po' oscillare Bene questo è sicuramente un test accurato per richiedere la 104 Detto questo ci settiamo e passiamo alla sfida Scusate ragazzi perché non era appunto come faceva Jumpy Perché io faccio il cordino Ma dovete fare Allora la coscienza Ah no è questo lo shot C'è lo shot il robo che deve andare avanti Tra l'altro questo è a grandezza giusta Guarda che grosso Cioè rispetto a loro è gigante Vabbè abbiamo capito come funziona Bene ragazzi Eccoci qui Doppia inquadratura Per farvi vedere meglio diciamo Com'è dovrebbe Ma questo dovrebbe essere dritto Però mi sei storto Eh infatti io l'avevo messo in sbilancia Tu si che sei ingegnere Ci può stare Hai montato tutto Ci voleva il tocco finale Si ma ho visto qual è il problema di questa fregna Andiamo a riempire il nostro shot Ricordiamo sempre che sono le 12 e 11 No vabbè adesso ci può stare Come tipo un aperitivo brunch Sei pronto? Ci strangiamo la mano Sì Ci strangiamo la mano Ci abbiamo provato Prima È difficilissimo È veramente difficile Sembrava una cazzata Ma è veramente complicato Allora Vince Chi fa arrivare lo shot Nell'ultimo coso dell'avversario E te lo devi aziccare Tre Ehi figlio di te È inutile Guarda pure Tre Due Uno Porco Cioè scusa Sì compagli L'ha accompagnato Ma quando vai Guarda qua Non spostarlo Perché che lo sposta Difficilissimo È impossibile Bisogna creare proprio una parabola Raga è una cosa troppo complicata Eh minchia però Non pesa un spargo Sto coso qua C'è a mettere l'ancorante Chi mi contava da Guarda guarda Non ce la faccio Mannaggia Alla madonna Bravo Difficilissimo Il primo è fatto proprio a culo Il primo è fatto così Non è vero Sì no Mi ho fatto qua Mi ho rotti il cazzo Comunque è veramente divertente Cioè potrebbe essere Il passatempo per le serate Figlio di merda Guarda mi sto concentrando A morire Pensa da ubriaco Come lo devi fare Già è difficile da sobrio Difficilissimo Guarda qui È impossibile Ah Ecco Come fai Dai ora fammi torna indietro di nuovo E quello te l'ho fatto io E dai Vedere che questo me l'hai fatto lasciare un po' più largo Porco Fattolo come vuoi Cambiamo lato Che scusa basta fare così Brutto Intanto bevi C'è tutta questa cazza Alla tua No te lo devi calare tutto Dai Non ho mangiato un cazzo Stamattina muoio Ha fatto un rumore bellissimo Tipo da film Sempre setta di mano Per iniziare Fair play 3 2 1 Via Fisto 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 Dai figlio di puta Mi concentro Aiuto Non riesco a me lo più prendere Mamma mia Che ansia Che ansia Effettivamente questa è una merda Lo dobbiamo aggiustare Ah No lo dobbiamo aggiustare Questa cosa perché quando lo usi tu Ah Sì Minchia se vinco pure con questo rozzo Ti spacco il cuore Dai Oddio non esiste Oddio Frate non ce la faccio Dai Dai No proprio conmichia Un belafido proprio Dai figlio di croazzo Dai entra Minchia ragazzi Attimi concitatissimi Dai Eh guarda che merda Questo più di class Che ci sta prendendo No ridò un colpo Gli mettiamo una Un chiodo No no Che cazzo vuoi adesso Niente Ah Ho cambiato pure lato Cioè compa ti giuro Io mi fermo qui Posso darti un consiglio Ma se tu fai così E lo fai centrale Come vuoi che Gli devi fare fare una parabola Intanto bevi Non procrastinare Gli diamo una vita Dai figlio che poi ci devo bere io Basta basta Mamma mia Noi lavoriamo nella Nella meccanica In infusione Allora Ora si che vi 2 a 0 Giampi Preparati 3 Ma me ne fai un cazzo Non 3 1 vai Minchia adesso si che è professionale Cioè ci appo a mettere una rita Dommagio Io me la fero Oh ma sono stilatissimo Ma come è stra... Non abbiamo cambiato campo eh Questo perché sei ingegnere Porco... Però... Ma dai Fortissimo Mi riprendo il mio campo Va bene Abbiamo vittuto pure storto Ah no no basta fare così Allora GiampiDec come sta andando? Io dobbio capire come... Ah ma GiampiDec è ubriaco Sto facendo pure in belli corti dai Me li stai facendo come se mi dovessi bere sono io Invece sì Mi sa che non ti impegni 3 2 1 vai Perché vai la vita sul tavolo così non si muove Ancora te chimico alla tovaglia Tra te come cazzo fai? Te lo giuro Sù Dio Devi fare così Allora quello che vedo io Devi dargli un... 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 Di traghettoria Così li fa fare Inchia la cosa... Se stiamo zitti Sembra tipo che... Sbattela Porco di... Che la prima volta Ah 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 Entra Entra Ah sì Porca madosca Dai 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 Muori Ho capito Bevi figlio di... Bevi Complicatissimo Dai Inchia poi quando sei in tensione Non entro in cascia di piscio Ragazzi Dai figlio di... Abbiamo 54 anni in due Quanto ragazzo ne abbiamo Madonna santissima Vaglia Porco due Porco due si Mamma mia Adesso si Questa si che è concitata Si gode Si gode Si gode Che è proprio la tecnica Che te l'ho detto Vince Al quarto shot Non ce l'hai fatta Che meno male Da più che allora ha ragione meglio Devo bere di più Porca miseria Cioè ho l'occhio fisso sul gancio E sto diventato stupido Io pure Madonna Dai dai figlio di potere Porco di... L'ho lì eh Oddio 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 Nooo Nooo Vabbene Tutto tutto avanzato Chi sa fa il covid Sono raffreddato in questo periodo Quindi ho capito Ho capito qua l'iperbole Ma certo Se tu vai dritto Non potrebbe entrare mai 3 2 1 Vai Beh Calvi Adesso si è svegliato già Ampitech È tipo a code Mamma mia No perché ho perso il mio tocco io invece Dai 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 Porco deus Vai mamma mia E si gode E si gode Si va Abbiamo capito campo Si va Si va Porco Vai Minchia sta recuperando Minchia 3 a 2 Ci arriva a 5 Ci capiamo una metoda Una metoda 3 a 2 Ci arriva a 5 Prima non ci sono andati La mano e vinceva Era la mano di merda Mi sono preso la tua potere Aspetta Dobbiamo cambiare campo Si sei un stucami Scusami 3 2 1 Vai Ah Visto Più di puttana E dai E bevi E da E da E da Dio bello però No allora c'è un problema 4 a 2 Ricambiamo campo 4 a 2 Succo d'esto cavo Allora Questa maramare pensi sia infinito O ne compri più volte No lui si va Refilando la so 3 2 1 Vai Mamma mia Mamma mia Game point Per murri Concentratissimo Deve portarsela a casa Dai Io di puttana Capito anche la potenza Gli devo dare Eh capito Perché se lo fai troppo forte Passa Minchia Top number one Top number one 4 a 3 Minchia Veramente una partita Aiutimi Al cardiopalmas Ho compravisto Mi rito la mano Mi dividono la mano 3 2 1 Vai Gira la 10 Proprio di puttana Non abbiamo capito Di nuovo campo Porca Minchia Questo storm Mi ha capito La tecnica suprema Guarda quanto sono preciso Oddio Oddio Minchia Sono precisissimo Ormai 4 a 4 Eh frate Ti ho lasciato due game Di fila Sono precisissimo Scusa che io la faccio Un po' più Più molto 3 2 Quanto siamo 4 a 4 3 2 1 2 1 Silenzio che vale più di mille parole Ah Oh le hai fatte tutte e due Due i latino Ma aglia Quello è facilissimo Li devi fare entrambi uguali Mi hai messo per schiò Porco Gen- Ti ho comprato un tavolo in ceramica Però scusami Come cazzo è? Allora ho pinto Perché Quello più corto è meglio Li devi fare uguali Maggera 10 Stai fra te Ragazzi Questo Video Sul Gioco alcolico Di tiktok Finisce qui Se vorreste vedere Degli altri episodi Dove magari Sfidiamo qualcun altro 20.000 like Minimo Per avere appunto Un nuovo episodio Minchia Lo sai che facciamo 20.000 like Lo faccio Lo faccio Strip Al prossimo video